...diventerò il padrone dell'intero universo! Un po-sizione! Frida! E ora prego, perché ad essere sincero mi sono proprio stancato di averti fra i piedi! E ora prego, perché ad essere sincero mi sono proprio stancato di averti fra i piedi e averti fra i piedi e averti fra i piedi! Giuro che lo pagherà! Preparati alla sconfitta! Dopo aver tolto di mezzo di mezzo, sarò io il numero uno Ora ti sistemi Spare! Mi piacciono tanto i fuochi d'artificio Dopo aver tolto di mezzo, sarò io il numero uno Spero che lo pagherà! Mi sento va a notarmi! Kakarot! Spero che lo pagherà! no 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 ah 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 come vegeta tu qui ciao come va è da tanto che non ci si vede vero dodoria dimmi non vuoi batterti con me coraggio vedrai che ci divertiremo amico e dimmi dove l'hai lasciato il tuo paparino eh senza di lui che ti copre le spalle amico io vi eliminerò tutti